Bentrovati! Oggi siamo qua nel centro di Quartu, nella via Dante, in prossimità di tutti i principali servizi, e abbiamo da proporvi una casa di fine 800. Questo immobile è stato accompagnato in quest'ultimo decennio da una marea di opere di ristrutturazione che hanno ancora bisogno di qualche rifinitura, ma che adesso andremo a vedere nel dettaglio. Partiamo dal portone storico e accediamo alla nostra area d'ingresso. Da questa parte andiamo verso la zona cortilizia. Come vedete a terra abbiamo tutti i San Pietrini che probabilmente sono ancora presenti sotto la zona di asfalto. E qua siamo nel cortile. La casa ormai non è abitata da un po', quindi la natura sta prendendo il sopravvento, ma immaginatela ovviamente finita e con tutta una serie di lavorazioni per rendere un giardino fruibile. Inoltre, avvicinatevi da questa parte era quello che era il vecchio magazzino. Questo è stato eliminato, ma la volumetria si può nuovamente risviluppare per una struttura attinente allo stile campidanese, ma ovviamente con usi più moderni. Forse una piscina? Questa è la zona interna della casa. Abbiamo tutta la zona cucina col bagno, la zona loggiato col soggiorno e in un piano la zona notte e le camere. Ma facciamo il giro e entriamo insieme. Prego, da questa parte. Qua siamo sull'ingresso. Come vedete i pavimenti sono quelli originali, sono stati ricostituiti, mentre su tutti gli infissi è stato montato il vetrocamera, mantenendo ovviamente lo storicità dell'infisso stesso che è in legno. Mentre da questa parte andiamo sulla zona soggiorno. Questo in origine in parte era una bottega che è stata riannessa al soggiorno per creare un unico grande ambiente con un ingresso diretto su strada. Anche qui i pavimenti sono tutti quelli storici, ripresi e ricollocati nella loro composizione. Di qua invece andiamo verso la zona cucina. Questa ovviamente è tutta la scala con il cannucciato originale che porta alla zona notte. Da questa parte abbiamo tutte le centraline rifatte ex novo, impianto elettrico, impianto idrico suddiviso con impianti nuovi estratti, gli infissi di questi sono stati fatti tutti nuovi in vetrocamera. E da questa parte c'è il primo bagno, anch'esso ex novo con vasistas elettrico, mentre sul lato destro proseguiamo verso la zona pranzo e cucina, con camino, zona cottura da quella parte, mentre di qua abbiamo la faccia nuovamente sul cortile. E di qua andiamo verso la zona notte. La strutturazione riprende a quelle della casa tipologia standard, quindi tutti gli infissi sono quelli originali, ma è stato realizzato un bagno ex novo, anche perché su queste tipologie i bagni erano qualcosa di un po' meno simile a quello a cui siamo abituati. Mentre la zona notte ha tutti gli affacci sull'area esterna, direttamente sulla via Dante. Abbiamo 3 camere da letto, tutte appunto con gli infissi originali, con gli infissi esterni con retrocamera e videocitofono su ogni piano. Camera, camera, questa rimane un pochino più grande, è la matrimoniale. E andiamo a concludere con una panoramica direttamente dalla nostra terrazza a livello, da cui possiamo vedere tutto il nostro cortile che arriva fino sul fondo. Come noterete, siamo riservati, il silenzio è quello che sentite e siamo comunque nel centro città. Desideravi una villa in pieno centro? Potrebbe essere la tua opportunità. Chiamaci. Buon Enrico, Venezia Immobiliare.